5, 4, 3, 2 1, vai, accendo sinistro, 100, vai e laggiù al cartello, destra 5 più, sfiora, 5 più, sfiora e piega sinistra, lunga lunga, chiude poco, sfiora lunga lunga, chiude poco, sfiora, in occhio, brutta destra 5, chiude 4, brutta questa, chiude 4 subito c'è piega sinistra, lunga lunga, vai dove c'è i lavori e destra 5, sfiora, in sinistra 6, lunga occhio, chiude 5, meno sfiora, taglia occhio, chiude 5, meno sfiora, taglia in al muro, destra 4, tonda gira, 4, tonda gira subito piega sinistra, corta, vai, sporca sfiora, taglia, sfiora, taglia e stai a sinistra, per destra 6, più, più sfiora 6, più, più sfiora, in sinistra 6, lunga in piega destra, vai, credici da qua giù tutto, 50, stai a sinistra per accendo destro, in accendo sinistro in piega destra, lunga lunga vai, lunga lunga vai 100, occhio, sinistra 5, più, più taglia tutta ghiaia, frena, ghiaia, e accendo destro, in accendo sinistro, e occhio sinistra 4, occhio sinistra 4, subito sinistra 4, meno meno, chiude, taglia la tutta la seconda, taglia la tutta, e accendo sinistro, in occhio, tornante destro, non leva, falla pulita, come prima vai via, 100, motore vai accendo sinistro, sfiora, in accendo destro, in piega sinistra, sfiora, e accendo sinistro, destro, in sinistra 5, più, più lunga, 5, più, più, questa è lunga, e poi sinistra 6, lunga, chiude poco, alla casa taglia, chiude poco, alla casa taglia e destra 5, apre, in destra 5, meno ripeto, 5, apre, in destra 5, meno, e sinistra 5, sfiora, 50, 5, sfiora questa, 50, al cartello, accendo destro, vai, e destra 5, meno sfiora, 5, meno sfiora, in sinistra 4, tonda gira, 4, tonda gira, 50, al cartello destra 4, sfiora, 50, occhio, subibio destra 4, meno, meno, occhio, 4, meno, meno al palo, accendo destro, 50, sinistra 6, meno sfiora, in occhio, shikang, entra sinistra, occhio shikang, entra sinistra, poi laggiù, è brutta in uscita, sinistra 6, chiude 4, 4, subito accendo sinistro, 50, piega destra, taglia 50, al muro, accendo sinistro, a destra sfiora, subito, frena per sinistra 4, no frena, in destra 4, taglia, ripeto, destra 4 taglia, e al rail, non stringere, c'è un destra 4, meno, meno, non stringere, 4, meno, meno, e piega destra, taglia la tutta, e accendo sinistro, vai, 50, poi occhio sinistra 3, non leva, agganciala, sinistra 3, no, leva, agganciala, e accendo sinistro lungo, vai, motore, e destra 5, più, taglia occhio, chiude 3, molto sporca, 5, più taglia occhio, chiude 3, molto sporca, da qui tutto viscido, eh, 50, accendo destro, sinistro, sconnesso, viscido, in accendo destro, taglia, viscido, in accendo sinistro, e piega destra, taglia tutta, viscida, in, al cartello, piega sinistra, viscida, e piega sinistra ancora, in occhio destra 5, più, più sfiora e subivi, occhio, salta, piega sinistra, vai, 50, piega destra, lunga, lunga, vai, motore, 50, occhio, tornante, sinistro, leva, meglio di 3, bravo, impostala bene, accendo destro, vai, in sinistra 6, meno, meno, tieni, 6, meno, meno, tieni, in destra 5, più, più, taglia preciso, poco, apre, subito piega destra, subito piega destra, e occhio, frena la zebra, destra 4, più, apre, 4, più, apre, e stai subito a sinistra, per destra 6, non tagliare, poi subito ritarda, sinistra 6, lunga, lunga, chiude poco, alla fine, scarica, scarica, e al vuoto, destra 5, più, apre, 5, più, apre, in piega sinistra, vai, motore, ripeto, piega sinistra, vai, motore, 100, alla casa, sinistra 5, più, più, sfiora, 5, più, più, sfiora, 50, agli alberi, destra 5, più, più, apre, vai, non tagliare, non tagliare, 100, laggiù, occhio, sinistra 5, sfiora, taglia, vai, sporca, sporca, 50, laggiù, destra 5, tieni, no, non tagliare, tieni, no, e agli alberi, destra 6, meno, meno, 70, occhio raggiù, sinistra 4, più, tieni, taglia, subito in versione destra, leva, pulita, più che puoi, non c'è da inventarsi nulla, 50, vai via, accenno destro, sinistro, in accenno sinistro, e alla casa, occhio, frena, tornante destro, leva, in sinistra 3, gira, sudosso, 50, vai, alla ringhiera, sinistra 4, più, più, taglia, sporca, è sporca qui, eh, in accenno destro, in sinistra 5, più, taglia, 5, più, taglia, agli alberi, destra 5, più, 5, più, e subivi, occhio, attenzione, scende, sinistra 4, subito, occhio, destra 4, meno, meno, tienila, tienila, e a fine muro, sinistra 4, più, taglia poco, tagliala poco, 50, sinistra 5, più, 5, più, 50, sinistra 6, subito piega destra, meno, vai, 100, sudosso, 50, vai, laggiù, frena brutta, destra 6, meno, meno, è molto sporca Ghiaia, quella bruttissima, c'è Ghiaia, subito piega sinistra, lunga, e sinistra 5, più, più, tieni, rotta, sudosso, benchi, occhio, subito destra 4, meno, meno, no, no, e sinistra 4, lunga, lunga, gira, 4, lunga, lunga, gira, e gira, eh, destra 3, palla pulita, se riesci, in accenno destro, vai, 70, laggiù, occhio, frena, sinistra 4, meno, meno, sfiora, frena, 4, meno, meno, sfiora, usa i treni, e sinistra 5, più, no, lì 5, più, no, poi 70, laggiù, occhio, frena, tornante, resto, poca leva, in sinistra 4, più, sfiora, in sinistra 3, poca leva, 3, poca leva, e non perdere, destra 4, no, destra 4, no, in sinistra 5, subito occhio, destra 3, in sinistra 3, poca leva, non perdiamo troppo qua, via, in accenno destro, in accenno sinistro, in destra 3, poca leva, poca leva, e sinistra 6, più, più, taglia la tutta, 6, più, più, in piega destra, lunga, in occhio subito, destra 4, meno, meno, no, c'è l'antitaglio, 4, meno, meno, no, c'è l'antitaglio, e accenno sinistro, su ponte, in sinistra 4, meno, no, ripeto, 4, meno, no, e tornante, destro, leva, show, e piega destra, allunga, piega sinistra, in piega sinistra, no, ripeto, piega sinistra, no, accenno motore, vai, sudosso, accenno sinistro, vai, in piega destra, meno, in occhio, stringe, sinistra 6, meno, tieni, questa è di meno, in occhio, stringe, sinistra 6, meno, tieni, stringe, brutta, e a rai, occhio sinistra 4 chiude 4 chiude in accenno destro vai 70 a fine si e per destra 5 più tieni no tieni no 5 più tieni no 100 accenno destro in sinistra 5 subito c'è il piega destra rotta subito piega destra rotta 50 vai via sudosso la casa sinistra 6 più chiude poco in testa 5 chiude tieni 5 chiude tieni e alla ringhiera sinistra 4 più ripeto 4 più e destra 6 più più 6 più più in all'albero piega sinistra insubivio sinistra 6 più taglia la tutta 6 più taglia la tutta 50 vai sinistra 6 più sfiora in piega destra e al palo accenno destro lungo vai 100 laggiù frena sinistra 4 taglia frena in destra 4 e sinistra 5 più sfiora ripeto 5 più sfiora in destra 6 più 6 più e occhio sinistra 3 tonda gira no leva qui no leva qui 100 vai sono sconnessi alla fine salti sudosso 20 piega sinistra 50 occhio sconnessi al palo destra 5 più più sfiora in sinistra 6 meno occhio sinistra 6 meno e destra 6 occhio chiude 4 meno meno poca leva 4 meno meno poca leva 50 sudosso 20 vai occhio laggiù sinistra 4 meno non tagliare c'è il muretto occhio 100 motore vai via al palo destra 6 meno meno taglia in occhio sinistra 4 meno occhio c'è il 4 meno 50 tornante destro leva in sinistra 6 no e destra 6 meno meno subito occhio sinistra 6 occhio chiude 3 gira chiude 3 gira chiude 3 gira sinistra 5 più più subito tornante destro leva show subito accenno sinistro vai sinistra 6 meno taglia e sinistra 6 taglia in occhio accenno destro chiude subito destra 4 meno poca leva 4 meno poca leva vai via sudosso 100 vai motore sudosso piega destra vai e accenno sinistro lungo sconnesso in occhio destra 6 meno meno occhio chiude 5 sporca è sconnessa chiude 5 meno sporca è sconnessa e occhio su ponte da qui inizia il viscido sinistra 4 non stringere 4 non stringere e stai attento sinistra 4 meno meno aggancia sporca occhio e le pego destra 4 più apre destra 4 più apre per destra 4 meno meno agganciala agganciala poi vai via tutto giù gas tempone bravo meglio di prima grazie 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 grazie